Sei frasi di Ralph Waldo Emerson veramente belle. L'ultima è davvero profonda. Le persone sono molto inclini a stabilire gli standard morali degli altri. Essere se stessi in un mondo che cerca continuamente di cambiarti è la più grande delle conquiste. Scrivi nel tuo cuore che ogni giorno è il migliore dell'anno. Per ogni minuto che passi arrabbiato perdi 60 secondi di felicità. Adotta il ritmo della natura. Il suo segreto è l'arte della pazienza. Sì uno che apre le porte a chi verrà dopo di te e non cercare di trasformare l'universo in un vicolo cieco.